Non so se qui c'è qualcosa... No! No! Tu vuoi vedere là sopra! Mannaggia la miseria! Probabilmente lì c'erano altre risorse su per le scale mobili. Infatti i personaggi mi fanno sempre pensare, per il fatto che te sei andata verso di lì, mi ha fatto pensare come se stessi andando verso la parte quella vera e propria. Guardate, ma non possiamo più andare. Anche se è strano, dato che prima da qui siamo passati poco fa, pochi secondi fa. Un trucchetto. Per andare avanti, ma un pochettino più vicini ai clicker, per non farli proprio sentire... ...tenete premuto... ...L1. Anche se vi trovate vicini... Madonna! Beh, non troppo vicino però per sicurezza. Comunque i clicker non vi sentiranno. ... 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 Non dovrebbe esserci nessuno Porca miseria cialadra E chi l'aveva vista questa? Oh, che fa? No, raga, siamo morti Questa ha svegliato tutto Ha chiamato tutto il vicinato No, raga, vi giuro Non l'avevo vista per niente Me ne sono accorto all'ultimo Questa è sfiga Cioè, diciamocelo Questa è sfiga proprio E' inutile, stavo andando tutto liscio come l'olio Non stavo morendo manca una volta Invece Sto pure sbagliando Che poi pensavo fosse un clicker Invece no, era un runner Che si stava trasformando in clicker Che succede, oh? Adesso, non andare così veloce Mio Dio Adesso, questo è il momento Che mo' Veno' Venire un infarto Poi chi chiacchia è stata A fa così? Scommetto Ellie Ellie, stati buona Che se no qua Finiamo male, eh Non stiamo a giocare Né tanto o meno A pettinare i bambole Comunque, quando andiamo lì Maledetta primavera Magari se ne va Dove sta venendo, eh? Comunque mi spiace Ma qui devo spegnere la luce Questo lo devo prendere velocemente Non fare troppo casino Comunicazione necessaria Ma abbiamo da poter Ma sei serio? Ma i clicker non pot- Non fanno quelle mo- Ma come mo' veramente- Da quando in qua i clicker Sanno scavalcare i muri? Non è complicato Peccato che però Accadono le cose strane Non dovrebbe avermi sentito Come ha fatto a sentire quel clicker? Sì, sì, mi raccomando Ci manca solo che spariamo Oh, mi raccomando Nessuno faccia una mossa azzardata Qua già sto morendo Tanto per informazioni Sì, sì, grida Che qua c'è il rimbombo Se ti sentono C'è l'eco Chiamato il negozio dell'eco Dato che era un supermercato Oh, vai! Ok, ora andiamo Andiamoci a... Veloce Veloce, veloce Che se no questo ci prende Ma tipo non viene No, vabbè È il colmo Prima è venuto Adesso no Che cosa era successo prima? Non lo so Vabbè Fatto sta che abbiamo bisogno della... Combinazione Non so dove trovarla Devo dire, vi la vedete Che paura Sai che paura c'ho io In questo momento? Se ti metto a parlare Puoi uno spettacolo Dove l'altro voglio la combinazione? Anche se forse posso accendere la luce Tanto so, tutti i clicker Non ci vedono qui Fai pure con comodo Sai com'è? Non mi fai certo paura in questo modo No Se ne va correndo Cioè io non lo so C'è il pericolo Non dobbiamo farci scoprire Ma questi vanno correndo Sai com'è? Bella la vita così Io spero si trovi qui Sì, sì, sì Sbattete pure i piedi Io non vorrei Che il foglio Ce l'abbia qualcuno Uno di questi clicker Ma io non è che posso uccidere Tutta la fauna È rischioso Ma corre a fare il giro Mio Dio Cos'è tutto sto casino? Mio Dio Cos'ho fatto di male Per limitarmi tutto ciò? No raga Qua lei dobbiamo per forza ammazzare tutti No Attenzione A posto Ho voluto fare di più Ma me lo sono meritato Tanto so, tutti i clicker Non ci vedono Poi io ci sto mettendo tutto sto tempo Perché io volevo prendere Quel codice Peccato che il codice Sicuramente ce l'ha qualche clicker Madonna Sto pure sbagliando Stava quadrato Invece che triangolo Quanto pare ci sa fare davvero Quanto pare ci sa fare davvero No perché si è bloccato Wey No poi da dove so A posto raga Mi pare che sono morto Mannaggia la miseria E mannaggia te A posto Bella lì Tutta sta fatica buttata Sai dove Non te lo dico nemmeno E però dico Ma scusa Ma se corre uno Perché c'è pericolo Ma non potete correre pure voi Vi salvate la pelle Statevi in mezzo ai cosi Qui C'è bisogno La combinazione Combinazione Non ce l'ho 3.000 cosi Mi sono incastrato No io sono un mago a incastrarmi Comunque E levati No Beccato in pieno La combinazione sta qui Anche perché è l'unico posto Non ho controllato Dimmi che sta qui Mi pare che l'ho trovato Biglietto di Derek Mamma mia 3.43.78 Dopo tutto sto casino Voglio che ci sia Il mondo lì dentro Non sarei morto per niente Se non ci fosse stata la cassaforte Forza Non era necessario Ucciderli tutti Ma per la cassaforte Anzi vi dirò di più In realtà io potevo fare Un bellissimo giro Dove No mi è venuto in mente Solo che non sapevo per bene Come fare Però adesso mi è venuto in mente Potevo fare un giro Che serviva per risparmiare Tutti quei coltelli Tutte quelle Munizioni Della rivoltella Sapete quale poteva essere? Andavo Verso quello lì Che Si trovava proprio vicino al posto Il palazzo del governo È da questa parte E E sarebbe stato l'unico Che potevo Cioè potevo benissimo Fare solo quello E basta Nessuno Come superiamo il camion? Vediamo cosa troviamo Se qualcuno mi aiuta Forse non c'è bisogno Di fare casino Magnifico Aspetta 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 Non è questo Il pacco Sono infettati da poco Quei soldati Si sono appena trasformati Significa che c'è questo Ma Stai ghiacci Oh Magnifico Ciò che mi serviva Veramente Ho un'altra ostica Ostrica Se mi piacciono le ostriche Salete Eh E scendete Andiamo? Che casino Mi sono stonato Le orecchie Vi giuro A posto Ok Veloce Arrivano Lo so Ok Va bene Va bene Via Ok Giù Questi suonano le percussioni Qualcosa sulla scarpa Che schifo Eh Abbastanza Ma I Tolle Mi I Mi Mi